mia madre era una cantante repertorio internazionale italiano greco atene un sorriso per la stampa mio fratello ha ereditato il suo talento e l'avevo detto di non venire ad atene ora mai sono qua non si nota che io e te siamo albanesi no ma si nota che tu sei una checca ti sei fatto pure biondo prima di morire la mamma mi ha detto che l'innominabile è ancora vivo lo sai che è ricco sfondato noi non abbiamo un padre ok ficcatelo nel cervello perché non mi dai retta partiamo andiamo a saloni con nostro diritto adesso mai più ci prendiamo i soldi e la nazionalità greca lo dobbiamo fare oh merda rumore e dove l'hai trovata non credo ai miei occhi tenni tesoro almeno ti ricordi di tuo padre si è perfettamente certo ma se avevi appena due anni buongiorno signora le volevo dire che suo marito è mio padre cioè il mio padre biologico è lui è lui è il nostro padre vero sei tu è da anni che volevo guardarti in faccia di qualcosa parla cazzo parla parla da stasera è la mia vita delle mani di un ragazzo e il nostro padre fatale è il nostro padre ���thede il nostro canale è il nostro canale è il nostro canale è il nostro canale è düşenso e il nostro canale è il nostro canale è il nostro canale è il nostro canale, pants? in strada è !! molti sf ecosystem laenden stelle dobbiamo sentire che operator néghile potenti oltereugi